Musica Arriva lo sposo Arriva lo sposo C'è lo sposo Come è bello Patrizia Pellegrani Sei venuto a contrarre il matrimonio In piena libertà Senza alcuna costruzione Pienamente consapevole Del significato della tua decisione Sì Sei disposto Nella nuova via del matrimonio Ad amarti Onorarti Per tutta la vita Sì Sei disposto Ad accogliere con responsabilità E amore I figli che Dio ti vorrà donarti Ed educarmi Secondo la legge del Cristo E della sua chiesa Sì Io Patrizio Prendo me stesso in sposo E prometto di essermi fedele sempre Nella gioia e nel dolore Nella salute e nella malattia E di amarmi e onorarmi Tutti i giorni della mia vita Ricevo questo anello In segno del mio amore E della mia fedeltà Nel nome del Padre Nel Figlio E dello Spirito Santo Bravo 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 Grazie a tutti.